Ciao a tutti amici del Capricorno, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Capricorno e le tendenze energetiche disponibili per l'amore per la prima metà di luglio 2026. Abbiamo la carta della stella, ragazzi. Può essere un momento dove i desideri diventano realtà. Mi sembra di essere un po' la voce fuori campo delle fiabe. Sì, periodo di desideri, periodo di sogni, periodo dove potrebbe lavorare per voi il destino. Si dice che il destino sia scritto nelle stelle. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Sono valide per segno solare, segno lunare e ascendente. E per chi volesse contattarmi per una consulenza personalizzata può contattarmi via mail oppure sotto nella descrizione del video trovate il numero di telefono, il link alla pagina web, il link al percorso di crescita nella sezione degli abbonati, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al videocorso di tarocchi intuitivi di livello intermedio. Bene, ok, partiamo con un cavaliere di spade, un 4 di bastoni, abbiamo il fante di spade, l'imperatore, 2 di bastoni, asso di bastoni, 2 di coppe e la forza, ragazzi. Devo dire che le carte non sono male. Adesso andiamo a vedere l'evoluzione energetica di questo periodo per voi e se siete single potete rimanere con questa parte della lettura. In un secondo momento andiamo a vedere l'evoluzione energetica della vostra persona di interesse nel caso abbiate qualcuno, oppure potrebbe essere il movimento energetico della persona che potreste conoscere, diciamo in questa parte della lettura, non nella vostra metà. Andiamo a vedere questo cavaliere di spade che effettivamente potrebbe essere una persona nuova per qualcuno. Abbiamo la sacerdotessa e un 6 di pentacoli. Io è dall'inizio della lettura che ho la sensazione che questa persona la conosciate già, potrebbe essere un rapporto lavorativo, un rapporto di amicizia, qualche tipo di cliente piuttosto che fornitore. Potrebbe essere una persona che ha un esercizio commerciale o magari ce lo avete voi. Può essere una persona che conoscete durante qualche corso, durante qualche seminario. E per qualcuno, come vi dicevo, secondo me vi conoscete da un po'. O c'è un contratto in mezzo tra di voi. Mm. Adesso che parlo di contratto. Stella, e ho solo spiegato la prima carta, ok? Stella, 6 di pentacoli, 4 di bastoni, 2 di coppe. Potrebbe essere un contratto di anime. Adesso andiamo a vedere man mano che sviluppiamo la lettura. Andiamo a vedere questo 4 di bastoni. Perché secondo me può essere una relazione, una conoscenza ehm, che ripeto, se non la conoscete già, potrebbe arrivare, diciamo, in questa parte di luglio, nella prima metà di luglio, secondo me. Ehm, io ho come questa idea che vi conoscete già, perché
C'è come una sensazione di tranquillità quando siete con questa persona. Potrebbero anche esserci appunto degli interessi insieme, degli hobby, dei percorsi di studio, delle dinamiche che vi accomunano in qualche modo. Andiamo a vedere il fante di spade. Abbiamo un 7 di bastoni e un 9 di bastoni. Voi non vi fidate per niente, ragazzi. Cioè, 7 di spade, 9 di spade, avete le barriere altissime, tenete tutto sotto controllo, siete osservatori di questa persona, state come imparando a conoscere le dinamiche di comportamento di questa persona. Anche se è vero, secondo me qualcuno si sente a casa, perché più o meno siete fatti della stessa pasta. Il Capricorno è qui. Andiamo a vedere l'imperatore perché potrebbe esserci qualche cosa, siccome qua c'è un 4 di bastoni, qui di nuovo è un 4 l'imperatore, e lì abbiamo un 3 di pentacoli, potrebbe esserci anche un tema per qualcuno di voi legato ad una casa, quindi magari se state traslocando, se state compravendendo casa, se state in qualche modo cercando di investire in qualche immobile, qui ci vedrei il contratto del 6 di pentacoli come se fosse un preaccordo e in tutto questo potreste conoscere la persona di cui stiamo parlando. Andiamo a vedere questo imperatore. Due di bastoni, diavolo e 10 di coppe. Allora, per qualcuno vi dico che la persona potrebbe essere sposata, impegnata o comunque potrebbe avere impegni familiari. Andiamo a vedere il 2 di bastoni, perché c'è qui e c'è qui. C'è una forte indecisione da parte vostra sullo stare o sul andare. 3 di coppe, imperatore e giudizio. Io ho come la sensazione che voi siate indecisi perché non abbiate un'idea completa di tutta la situazione. Credo che qualcuno di voi pensi che l'altra persona possa avere già qualcun altro. Effettivamente vi dicevo prima che con questo imperatore potrebbe essere sposata, potrebbe già avere qualche altra relazione in piedi e qui il 3 di coppe. Cioè la vostra indecisione potrebbe essere sul se mi infilo in una cosa così che apparentemente adesso come adesso non potrebbe darmi stabilità perché comunque c'è troppa gente in questa relazione e il giudizio al contrario io me lo spiegherei perché è come se non si vedesse chiaro, è come se non si avessero le idee complete. C'è qualche cosa con questo diavolo che vincola, che schiavizza, che rende bloccati. Andiamo a vedere l'asso di bastoni. Re di spade. Mi è volato un 9 di coppe, adesso lo recupero. Re di spade, mondo e 9 di coppe. È come se si dovessero stabilire delle regole ben chiare per voi. Qui c'è un asso di bastoni, non vi nego che qualche cosa può iniziare effettivamente, essendo un elemento di bastoni potrebbe essere un qualche cosa principalmente di fisico, non è detto che sia solo fisico, ma potrebbe essere principalmente così. Diciamo che c'è un re di spade e qualche cosa mi dice che anche l'affinità mentale non vi manca. Vi dirò ragazzi, adesso che ci guardo bene, ehm, perché qua c'è il giudizio. Per qualcuno di voi potrebbe riaffacciarsi
una persona del passato che ha a che vedere con questo di imperatore. Potrebbe essere che una persona sia del presente effettivamente, e del presente intendo una nuova conoscenza, mentre per qualcun altro sia una persona del passato che conoscete già. Sì, per qualcuno c'è anche già una bella relazione, vi sentite a casa. Fatemi sapere poi come vi risuona, perché siete tanti, ognuno può avere una lettura diversa. Ma andiamo a questo 2 di coppe finale, che è la carta a cui volevo arrivare dall'inizio della lettura, perché ragazzi qua pare che si raggiunga un accordo, un compromesso, una regola, una stabilità, un'unione. Qui abbiamo Re e Regina di Spade, finalmente, la coppia. È come se ci fosse intesa. Si stabiliscono delle regole chiare, secondo me. Non sento che sia quello che appaga voi, però. Cioè, sinceramente, credo che sia questa necessità di queste regole, che sia più un'esigenza dovuta alla diffidenza che avete nei confronti di questa persona. Magari non è nei confronti della persona specifica, la diffidenza è vostra nei confronti del mondo intero. Quindi diciamo che è più una barriera protettiva questo mettere le regole per voi. Il 2 di coppe mi può parlare di un compromesso che andrete a raggiungere, di qualche cosa che finalmente, secondo me, si definisce qui. È un'unione, ragazzi, è una nuova unione. Vedendo la stella può essere proprio quello che desiderate, la persona che stavate desiderando. Però qui ho come la sensazione che non riusciate a vedere un futuro con questa persona e probabilmente le regole servono proprio per proteggervi. La regola potrebbe essere vediamo come va senza aspettative, piuttosto che è solo una questione di divertimento e basta. Cioè è un po' come appunto impostare la relazione. Con il 2 di coppe si trova un accordo, un punto in comune. Datemi una carta anche per la forza. Io sento che entrambe siete disposti a lavorare sia sulla relazione che su voi stessi per dare come un nuovo inizio concreto a questa fase. Andiamo a vedere il movimento energetico della vostra persona di interesse. Tenete presente che ho appena pubblicato le previsioni semestrali, quindi da qui fino a dicembre per l'amore. Le trovate nella playlist dell'oroscopo annuale stagionale. Guardate anche quella magari, che è un po' più nel lungo periodo. Allora, qui è giustizia e cavaliere di coppe. Tre di spade, vedo giustizia e 6 di pentacoli. Quindi ragazzi vi dico che secondo me se c'è qualche tipo di accordo, di contratto che dovete firmare, di questione burocratica da risolvere, potrebbe anche semplicemente essere andare all'agenzia delle entrate a pagare le tasse, cioè non lo so, qualsiasi cosa abbia a che fare con le questioni burocratiche, finanziarie e legali può essere un ottimo, come vi posso dire, punto di incontro per voi e un'altra persona o per voi e questa persona. C'è come qualche questione da regolarizzare, secondo me. O può essere che l'altra persona abbia bisogno di regolarizzare qualche cosa. Sapete, vi dicevo che era sposata, potrebbe essere che sia in una fase dove stia come prendendo accordi per un matrimonio che magari ormai è finito. Allora, 3 di spade, appeso.
6 di pentacoli, nove di coppe, che avete anche voi esattamente qui sopra, e temperanza. Che interessante. Io sento che questa persona ha bisogno di definire qualcosa nella sua vita. Andiamo a vedere questa giustizia, perché è come se da dopo la giustizia tutto prendesse un'altra piega. Allora, 5 di bastoni che si è girato praticamente da solo, potrebbero essere dei conflitti interni, potrebbero essere questioni economiche, o questioni che semplicemente ha da risolvere per i fatti suoi, mi viene da dire. Andiamo a vedere il cavaliere di coppe, perché io sento che c'è come... un altro cavaliere di coppe, ragazzi. E sotto sono due. Ecco, e tre di spade, mi sembra giusto. Andiamo anche a vedere sto tre di spade, va? È come se questa persona volesse farvi un'offerta, potrebbe farvi un'offerta, ma è come se fosse a suo malincuore. Regina di coppe. Cavaliere di bastoni, asso di spade. In qualche modo io sento che questa persona è ferita. Non so se la ferita l'abbiate provocata voi. Non credo. Io credo che sia qualcosa di precedente con il 5 di bastoni. Sento che effettivamente questa persona potrebbe essere una persona seria a livello romantico, ma è come se avesse ancora bisogno di purgare questo 3 di spade. E con questo asso di spade sento che avrebbe bisogno di parlarne, o vorrebbe parlarne, o è come se volesse parlare di quello che gli ha fatto male o le ha fatto male, per che voi così possiate evitare di ripetere la cosa. Andiamo a vedere questo appeso. Nove di coppe un'altra volta. Io sento che questa persona vorrebbe muoversi da dov'è? Da questo 3 di spade, secondo me. Perché è una cosa che è ancora nel suo presente, come se fosse un sacrificio, una sofferenza, una ferita aperta, che sta ancora cercando di guarire o di gestire, se fosse una situazione. Io sento che questa persona desidera veramente sbloccare la vostra situazione o questa situazione alla stella. Guardate, io sento che questa persona ha voglia di muoversi verso nuovi obiettivi, verso un sogno, io sento, perché queste sono proprio due carte da sogno.
e il carro mi dice che è come se si stesse dirigendo verso questo sogno, vuole fare in modo di andare verso questo sogno, verso questo appagamento di cui ci parla il 9 di coppe. Però è anche vero che qua il 6 di pentacoli è girato al contrario, quindi proprio tanto in equilibrio non c'è, ecco, infatti, 3 di coppe, può essere che siate in 3 in questa situazione o in questa relazione. Andiamo a vedere il 9 di coppe, sto guardando le energie che avete. Re di coppe e fante di spade. Io ho come la sensazione, allora possono essere due le cose, o questa persona ha due frequentazioni, e mi spiegherei anche perché qui c'è il carro, perché è come se ci fosse da scegliere, oppure potrebbe essere che ci sono due questioni per cui la persona si deve sacrificare per riuscire a mantenerle tutte e due in piedi. Però vi dico, avendo due re e un tre di coppe, la sensazione che ho vedendo queste carte è che a livello di divertimenti, a livello fisico, questa persona possa avere più alternative, però poi quando si tratta del cuore, ecco, lì è come se, non lo so, lo sento un po' evitante come profilo. È come se si chiudesse in casa tra i suoi cari, che si facesse coccolare o cose per lo stile. Andiamo a vedere la temperanza. Regina di bastoni, regina di spade, forza. Due regine. Allora qui abbiamo re e regina di bastoni, re e regina di coppe e poi c'è una regina di spade così in più. Ci sono tante energie, ragazzi, intorno a questa persona. Ora, dipendendo dall'età che avete voi e dall'età che ha questa persona, tutte queste regine potrebbero essere genitori, zii, zie, oppure compagni, compagne, fratelli anche per qualcuno, Non è necessariamente detto che siano questioni romantiche, anzi, se voi lo sapete come inquadrare tutte queste energie, illuminatemi, scrivetelo nei commenti perché sono un po' contorte qui effettivamente le cose. Però devo dire che avendo la temperanza alla fine sento che è un po' come se si riequilibrasse il tutto. Voi avete il due di coppe, questa persona ha la temperanza, è un po' come ok, troviamo un punto di incontro. Va bene, stavo cercando di capire se potevo dirvi qualche cosa in più, però io credo che sì, effettivamente un po' il destino ci stia mettendo lo zampino in mezzo, anche perché anche questa persona ha comunque la giustizia, ha la stella qui, la temperanza mi parla, è una carta con gli angeli, quindi mi parla come di un aiuto divino. Sì, e poi vedendo anche le vostre, guardate, voi avete più assi rispetto a questa persona, perché questa persona ne ha solo, no, ne ha due anche lei. Beh, vi dirò, può esserci un nuovo inizio, lavorandoci con calma, con pazienza, mettendo le giuste regole. Secondo me è possibile che ci sia come un'unione in equilibrio.
Va bene, andiamo a vedere un oracolo induista. Ricco è colui che è privo di desideri. E l'immagine è questa. Poi abbiamo la falsità appare facile e vantaggiosa, ma essa imprigiona e spinge all'infelicità. E l'immagine è questa. E poi abbiamo la verità deve essere considerata tanto vitale per la vita quanto lo stesso respiro. Ci sono 3 cose che il Signore ama: una lingua che non dice falsità e una mente libera dall'odio e dall'invidia. Bene, cari amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato spunti di riflessione interessanti. Fatemelo sapere nei commenti. Sostenete il canale con un like, un hype, l'iscrizione o la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me mi può contattare via mail oppure vi potete abbonare al canale. In entrambi i casi tratto il tema delle credenze limitanti, però nella sezione degli abbonamenti la formazione è molto più vasta, perché lì praticamente sto condensando decenni della mia formazione personale e professionale e la sto pubblicando. Sono 4 playlist, scusate, sono 5 playlist, ma sono numerate dall'1 al 4 perché una è doppia, una si chiama 3A e 3B e vanno viste parallelamente. Hanno la copertina lilla, così se volete andare a dare un'occhiata ai titoli dei video potete farlo perché sono pubblici. E si parla di temi di metafisica, di metamedicina, di kundalini, di alto basso astrale, si parla di vista eterica, di come sviluppare i sensi psichici, di come curare i traumi, insomma c'è un po' di tutto. Andate a vedere i titoli dei video che secondo me capite meglio. Detto questo, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!